Siamo venuti a salutare il bosco e lui saluta noi con questo tipico funghettino di ottobre da buttata. Però vabbè, lo raccogliamo, non è freschissimo, ce l'aspettavamo, ormai la stagione mi sa che siamo alle battute finali, però qualcosa il bosco ci regala ancora. Un bel disco volante di quelli seri, tra l'altro è sanissimo, è andata bene, è andata bene.